Sorelle e fratelli carissimi, oggi celebriamo il battesimo del Signore Gesù. La liturgia di questo dì ci presenta ancora una volta la fatica del cammino di fede fatto da Giovanni Battista. Il cammino e la fatica per accogliere il Messia umile e mite. Il Vangelo ti dice che Gesù va a Giordano, dove Giovanni stava predicando la conversione, sta battezzando il popolo di Dio. Egli ricorda a tutti la triste verità del peccato e ci invita anche noi tutti con grande forza alla conversione. Gesù, come figlio di Dio, ci presenta anche a lui, si mette in fila con gli uomini e vuole farsi anche battezzare da chi? Da Giovanni, da lui. Gesù prima di tutto si presenta a Giovanni Battista per rivelargli quale è la strada che Dio predilige. Così accade anche per noi oggi. Dio ci parla con dolcezza, attraverso esempi e situazioni. Soprattutto ci parla attraverso la continua proposta della vita di Gesù, il figlio di Dio fatto uomo. Giovanni Battista sicuramente diceva le cose giustissime, ma il modo è stato aspro, violento, duro per le persone. E Gesù va per dirgli che Dio privilegia la via dell'umiltà, della dolcezza, la mitezza. È ciò che Dio privilegia. Ci parla attraverso di Lui, attraverso Gesù, per aiutarci ad essere uomini, ad essere donne, secondo il cuore di Dio. Vediamo a Betlemme. Gesù è nato in una mangiatoia, l'umiltà fatta uomo. E ancora oggi Gesù si presenta in fila con i peccatori e si presenta così agli occhi di Giovanni, Dio accanto ai peccatori, Dio giusto in mezzo a tanti ingiusti. Giovanni si oppone a questo comportamento di Gesù, vuole che Dio vinca sempre, vuole che Dio sia sempre forte, che sia sempre in alto e lontano dai peccatori. Vorrebbe imporre a Dio il suo modo di pensare Dio, ma Gesù risponde a Giovanni e a tutti noi: lascia fare, perché conviene che si adempia ogni giustizia. Adempiere ogni giustizia significa sottomettersi alla volontà di Dio, che non è una volontà di terminio, ma di salvezza, non di dominio, ma di amore. Il comportamento di Gesù ci rivela la misericordia di Dio, la misericordia sconfinata di Dio. Questo evidentemente non significa che Dio si rassegna a perdere, tutt'altro. Cosa significa soltanto? Che la via del trionfo di Dio è ben diverso, è veramente diverso da quella che gli uomini, noi tutti, scegliamo per i nostri effemeri trionfi. Dio segue un'altra strada, la strada della dolcezza, la strada dell'umiltà, e ci chiama anche a seguire la stessa strada, perché la croce è la massima vittoria di Dio. Gesù si mette in fila con i peccatori. Questo gesto di Gesù con i peccatori ti dice una cosa interessante. Ti dice che anche una volta noi accogliamo Dio, Dio viene accanto a noi. È un invito a riconoscerci peccatori, bisognosi di perdono, chiamati a continuare
a fare la conversione, chiamati a continua conversione. Infatti, Gesù da una parte rivela il volto di Dio che è misericordia e dall'altra parte però rivela il volto dell'uomo, degli uomini, il nostro volto. L'uomo è peccatore. L'umiltà e il pentimento sono le uniche possibilità che restano all'uomo per incrociare la strada di Dio. È decisivo accogliere questa lezione. Spesso è facile denunciare i peccati del mondo, però non sempre vediamo i nostri. È facile additare le cose che non vanno negli altri, ma è difficile mettere in discussione le nostre cattiverie. Eppure, possiamo cambiare il mondo soltanto partendo da noi stessi. Dobbiamo cominciare nelle nostre famiglie, laddove noi viviamo. Cominciare da noi. Non aspettiamo gli altri. Perché questo motivo Gesù ti invita a partire sempre da noi. Dobbiamo rintracciare il male ogni tanto, non nella casa del vicino, bensì nelle piaghe del nostro cuore e della nostra famiglia, della nostra vita. Celebrando questa festa oggi, noi siamo chiamati anche a rivedere le promesse fatte durante il nostro battesimo. Se noi siamo ancora fedeli oggi a tutto ciò che abbiamo promesso al Signore. Che il Signore ti dà la grazia di poter rivedere la nostra maniera di vivere, le nostre scelte, le nostre promesse. E così diventeremo i cristiani veri, capaci di riconoscere il volto di Dio nell'umiltà, nella dolcezza. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.